Per rendere un desk setup davvero comodo, la scelta delle periferiche è cruciale. E proprio per aiutare chi sta prendendo questa decisione, oggi voglio parlarvi della Keychron K2, una tastiera meccanica low budget sì, ma con davvero pochi compromessi. E ciao a tutti ragazzi, benvenuti finalmente in questo nuovo video qui sul mio canale YouTube. Io sono il vostro Tech Boy di fiducia e nel video di oggi, come detto all'inizio, parleremo del mio main device per quanto riguarda la tastiera, una meccanica 65% Keychron, la Keychron K2 versione 2, quindi appena uscita nel 2021. Siamo di fronte a una tastiera, come dicevo prima, 65%, quindi verrà a mancare il tastierino numerico qui sulla sinistra. Saremo privati anche di alcuni tasti F, tasti modificatori funzione, e purtroppo esiste soltanto in layout americano. Per adesso non esiste ancora il layout ISO-IT italiano. È una tastiera retroilluminata RGB, che in realtà è un'opzione che si può scegliere dallo store di Keychron. Esiste la versione RGB, ma esiste anche la versione bianca, con i LED soltanto bianchi, che costa $10 in meno. E davanti a noi ci troviamo la configurazione da $79 con Gateron Brown come switch e RGB backlight. Non ho scelto l'aluminum frame, quindi la cornice in alluminio, è di plastica anche perché la tengo sempre qua sul mio desk setup che è cambiato rispetto all'anno scorso. Come vedete, la presenza di un nuovo monitor, le periferiche sono cambiate, di uno ve ne sto parlando ora, ma dell'altro vorrei fare un video dedicato, ma ci sarà un video apposta per il desk setup, quindi un video aggiornato. Tenetevi pronti perché uscirà molto presto, appena finirò alcuni lavori e poi sarà ultimato. Tornando alla tastiera, la mancanza del layout italiano in realtà per me non è un gran problema, infatti quando scrivo non guardo praticamente mai la tastiera. Come vi dicevo, ho scelto gli switch Gateron Brown, quindi gli switch Gateron marroni, per un semplice motivo, anzi due semplici motivi. Al tatto sono molto comodi, non devo sforzare il dito per premerli perché già a metà corsa hanno dato l'input. E seconda cosa, il suono, ragazzi, è spettacolare. Posso dirvi che il suono lo amo, e l'aggettivo che utilizzano gli inglesi per questo tipo di suono è talking, un suono più profondo, più basso. Esiste anche il suono più clicky, un po' più da tipo switch rossi o blu, e vi lascio insomma adesso come suona, vi lascio una clip di come suonano gli switch blu e gli switch rossi. Non essendo io un gamer, ho scelto gli switch marroni perché comunque per la scrittura e per l'editing sono spettacolari, senza mai sforzare le dita. Ha dei difetti, ne ha principalmente un paio, e stiamo parlando dell'assenza di un software dedicato creato da Keychron. Non esiste, in realtà è in fase di sviluppo, ma per ora non abbiamo appunto nulla. Il secondo grande difetto è la posizione del tasto per il tipo di RGB backlight che vogliamo vedere. Infatti si trova tutto in alto a destra ed è scomodissimo perché quando vado a premere il tasto backspace, quindi appunto elimina, capita sempre di andare per sbaglio a premerlo, e tra tutte le tante funzioni poi devo continuare a premere finché non ritrovo quella che mi interessava. Faccio vedere quanto tempo ci vuole. Ecco, ok? Questo è il tempo che ci vuole per andare a ritrovare la propria configurazione di RGB. È una tastiera che sicuramente appena uscita dalla fabbrica strizza l'occhiolino agli utenti possessori di macOS. Infatti esce con i tasti Option e Command già preinstallati, ma nella scatola in confezione troviamo anche i tasti di ricambio con Alt per Windows. Quindi non c'è nessun problema, utenti Windows. In dotazione viene anche dato un cavetto USB-C davvero molto bello, in tessuto, in tela, molto molto carino, e tra l'altro piegato a 90 gradi in modo da poter fittare l'entrata USB-C che c'è sulla tastiera mantenendo un cavo dritto. La tastiera è molto minimale, il design è molto compatto e gli unici tre input che abbiamo sono l'entrata del cavo USB-C con un piccolo LED che ne segnala la ricarica, è verde, arancione e rosso in base allo stato di ricarica, e tra l'altro una funzione molto carina, sempre riguardo lo stato della batteria. Per visualizzare se la nostra batteria è carica ci basterà premere Fn in contemporanea con B, e
Se si illumina di verde come in questo caso vuol dire che è tra il 70 e il 100%. Se è di arancione è tra il 30 e il 70%, se invece è rossa è sotto il 30%, quindi va ricaricata. Gli altri due input che troviamo sono due switch, uno per passare dalla modalità Windows a macOS, in questo caso ovviamente io avendo Mac l'ho impostata su macOS, e l'altro è tra Bluetooth, spegnimento e dall'altra parte c'è modalità connessione via cavo. Ora questo tastino è molto controverso, infatti la modalità spenta, off, è in mezzo e non è comodissimo sempre trovarlo quando magari sei di fretta la sera, spegni per andare a letto. Non ha senso metterlo in centro, Keychron, perché a me da utente viene da metterlo su cavo, perché io penso Bluetooth spento. Su cavo ovviamente non consuma la batteria, però io la vorrei spenta. Avrebbe avuto più senso mettere il tasto spegnimento alla fine. Un altro pulsante comodissimo che abbiamo è il tasto screenshot. Ragazzi, questo è spettacolare perché quando premuto mi permette di aprire il programma cattura schermo, ma solo su una selezione. Quindi adesso vi faccio vedere cosa succede quando si preme questo pulsante, perché è comodissimo, davvero un'ottima scelta Keychron. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio tantissimo per la visione. In descrizione vi lascio i link per acquistare la tastiera direttamente da Keychron. Se l'avete acquistata fatemelo sapere qua nei commenti dicendomi anche voi cosa ne pensate. Come vi ho già detto, prossimamente vedrete un desk setup tour aggiornato al 2021 e restate connessi al canale perché ho davvero in mente tantissime nuove idee per la stagione 2021-2022. Sempre qui, sempre su A Random Tech Boy.